Molto bello, molto sentito, sono due anni che manco ed è un pezzo a cui ci tengo molto. A settembre in tutte le radio e ovviamente anche a Studio 54. Noi saremo la prima, guarda, questa è una promessa che ti faccio, Studio 54 la manderà a palla. In continuazione. Allora, Davide questa sera ci propone tre pezzi, secondo me bellissimi, troppo bella, Gino, chiedi quello che vuoi. Perfetto, bene, iniziamo con troppo bella. Con le mani! Prendi qualcosa da bere, come ti chiami, cosa fai? Me la parola importante, il camerino e le parli in me. Poi ci si guarda negli occhi e ci si dice una bugia. Interessante davvero, il fidanzato non ce l'hai. E c'è un pensiero che mi gira per la testa, fotografati nuda su una bicicletta, lasciarsi andare a fare l'amore nel normale. E poi, non è più tradizionale. Sei troppo bella, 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 troppo bella. Scusami sono distratto, perché se non sei Io sono un pesce bordato e vorrei essere un figlio E trasmetto su tutte le radie che non sono innamorato La vita non ha molto senso se non c'è una città niente E se ci credi nell'amore primiista E se ci credi nel colpito del tuo cuore E non mi dire che non dè se c'è qualcosa